Ciao e bentornato nuovamente al mio canale. Se sei nuovo, benvenuto. Allora iscriviti al canale, clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato sui nuovi video che verranno caricati nel canale. Questo video verrà caricato sia nel mio canale di psicologia che nel mio canale di cucito e moda. Perché questa decisione? È un video dove ti voglio parlare della perdita di un animale e di come puoi affrontarla e quali sono le caratteristiche. Siccome volevo comunque raccontarlo in tutti e due i canali, avrei dovuto fare due video diversi, perché alcuni siete iscritti in un canale, altri non siete iscritti nel canale di psicologia, per cui non siete interessati. Ma siccome riguarda un fatto della mia vita, ne approfitto per inserire questo video in tutti e due i miei canali, perché comunque potrebbe essere comunque utile, dato che un canale ha molti più iscritti rispetto all'altro, che è molto piccolino, cioè parlo di quello di psicologia. Di che cosa volevo parlarti? Ti volevo parlare del fatto che quasi 2 settimane fa sono stata costretta ad addormentare il mio cane. Il mio cane aveva 17 anni e mezzo, si chiamava Rudy, non riesco ancora a chiamarlo, non riesco ancora a dire si chiamava, infatti sono ancora al primo stadio del lutto. Si chiamava Rudy, era con me da 17 anni e mezzo, l'ho portato io a casa e ho un video di tanti anni fa dove ne ho parlato di lui. Ti lascio comunque il link se vuoi andarlo a guardare. È un video che è veramente girato, non mi ricordo in che anno, è una sorta di tag dove parlo del mio amico peloso, adesso non mi ricordo come si chiamasse il tag, dove io proprio spiego, tra l'altro con Rudy a fianco, allora era giovane chiaramente, dove ti racconto di come l'ho preso, di tanti aneddoti, diciamo, che riguardano Rudy. Nei canali non l'ho fatto molto vedere Rudy, più che altro Ariel, il mio gatto, perché i gatti è più facile che salgano nei mobili, che si facciano vedere mentre che giri un video, rispetto a un cane che comunque non era grande ma non era neanche piccolino, quindi è un pochettino più difficile far vedere un cane, ecco, specialmente in video o di tutorial. Nel caso del canale di cucito e di intrattenimento, tutorial, intrattenimento e di cucito e moda nel canale di moda, e sia di divulgatrice di contenuti nel canale, parliamo del canale appunto di psicologia. È stata molto difficile come scelta, ma non mi pento, perché il cane mi sono resa conto che stava veramente molto male, e ancora di più leggendo alcuni articoli in questi giorni riguardanti appunto come accorgersi che il tuo cane sta per andarsene, il tuo cane, proprio specificatamente il cane. Anche se in questo video parlerò della perdita comunque di qualsiasi animale, chiamiamoli amici, fratelli, figli, chiamiamoli come vogliamo, che ci stanno vicino tanti anni ma troppo pochi poi alla fine, perché ci abbandonano troppo presto, perché la nostra vita è più lunga rispetto alla loro, per cui nell'arco della nostra vita magari abbiamo avuto tanti gatti, tanti cani che ci hanno abbandonato, tanti animali, perché possono essere anche altri tipi di animali, ma solitamente nelle nostre case ci sono più che altro cani e gatti, che poi vabbè ci sono anche uccellini, ci sono pappagallini, ci sono coniglietti. Chiaramente non parliamo solo di cani e gatti, parlo della maggior parte, insomma, delle persone che sicuramente hanno degli animali in casa, per la maggior parte sono cani e gatti. La perdita di un animale è un vero e proprio lutto. Io un anno fa ho subito, purtroppo un anno fa è morto mio padre, per cui ho dovuto affrontare e sto ancora affrontando il lutto per la perdita di mio padre, anche se chiaramente essendo passato un anno è molto diversa come situazione rispetto all'anno scorso, perché chiaramente ho avuto modo di vivere e attraversare tutte le fasi del lutto. Tra l'altro ho fatto dei video nel mio canale di psicologia dove ho parlato nel dettaglio del lutto, ne ho parlato in vari video, ne ho parlato tenendo conto di vari, diciamo, aspetti che riguardano il lutto, quindi se sei interessato ti lascio comunque sempre il link se sei interessato ad andare a guardare. Parliamo del lutto di un animale domestico, ecco, di un nostro fratello, di un nostro figlio. Per me sono figli. Il punto è questo, che da quando è morto Rudy ne ho sentite di tutti i colori, non persone che hanno parlato direttamente con me perché sarebbero morte, se mi troverei non adesso
qui a parlarti, ma mi troverei in carcere direttamente, perché ho sentito persone, era solo un cane, te ne puoi prendere anche un altro, non è la stessa cosa che un umano, cose del genere. Allora, io sto parlando proprio a braccio e dico questo, lo dico alla maggior parte delle persone che non hanno avuto animali, e tanto più, anche se non me ne importa una mazza, anche se non più di tanto mi importa di chi non ama gli animali, perché per chi non ama gli animali per me non esiste nella mia vita, per me hai chiuso proprio completamente, perché chi non ama gli animali secondo me non ama neanche gli umani, di conseguenza io non frequento persone del genere, cerco di tenermi almeno lontana, posso avere solo compassione nei confronti di persone del genere, però è successo proprio anche questo, per cui mi è venuta proprio l'idea di girare questo video, perché è stato detto non a me ma a una persona della mia famiglia, era solo un cane, e figurati, per un cane tutte queste storie, è veramente assurdo. Allora, io parlo a nome di tutti noi che abbiamo avuto animali. Io ho avuto un gatto quando eravamo piccoli in famiglia, ho avuto poi un cane, Lilly. Il primo gatto è stato Bebel, che è stato con noi 6 anni, è stata con noi 6 anni, purtroppo poi si è ammalata. Poi abbiamo avuto Lilly, che ho portato io, un cane lupo, che è stata con noi 12 anni. Anche per Lilly è stato per me un grandissimo lutto. Dopo Lilly ho preso Rudy, che è stato con noi 17 anni, e poi nel mentre che c'era Rudy in casa ho preso Ariel, mi è capitato. Comunque c'è la storia anche di Ariel, se vuoi andare a guardarti anche la storia di Ariel, del mio gatto, ti lascio comunque il link anche di quando racconto come ho preso Ariel. Io parlo avvisando queste persone, mettere nei panni di chi ama gli animali. Se tu non ami gli animali, il problema non sono io, sei tu. Primo, almeno fingi. Non permettetevi di andare da una persona che ha avuto un cane per 12 anni, per 17, un gatto, il mio gatto ha 9 anni. Non andate a dire ad una persona che ha un gatto o un cane è solo un gatto, è solo un cane. Non fatelo per intelligenza, perché potreste finire male a seconda di chi trovate, quindi evitate. Consiglio mio personale, e lo dico con una voce anche arrabbiata, perché io non posso sopportare chi odia gli animali, e penso che anche persone, tra l'altro anche religiose, persone che vanno in chiesa, persone che pregano, ma non vi vergognate? Non vi rendete conto che gli animali sono creatori di Dio? Non parliamo poi di chi fa male agli animali, non ne parliamo. Chi fa male agli animali per me è il carcere, proprio il carcere diretto, di sola andata e nessun ritorno. Non si può dire era solo un cane, capirai, non esiste. Si supera tutto, si convive con la sofferenza, ma si convive con la sofferenza, l'amore in generale, l'amore. L'amore non ha un volto, l'amore non ha un musetto o un viso. L'amore è amore. Puoi avere amore nei confronti di un animale, come puoi avere amore per un genitore, per un fratello, per una madre, per un amico, per un fidanzato, provare questo sentimento grandissimo, quel sentimento d'amore, ma nello stesso tempo lo puoi avere nello stesso identico modo per un essere vivente che ti ha dato solo amore, che non ti ha mai tradito. Chi è nella vostra vita che non vi ha mai tradito? Adesso dite a voi stessi se esiste una persona al mondo che non vi ha mai tradito, offeso, tradito o deluso. Ecco, gli animali questo non lo fanno, non ti tradiscono, non ti offendono e non ti deludono, cosa che gli umani fanno. Quindi perché io non devo vivere il lutto per la perdita del mio animale nello stesso modo in cui io mi vivo il lutto per una persona cara? Perché anche il mio cane era una persona cara, e tu devi rispettare il mio punto di vista, il punto di vista di chi la pensa diversamente da te. Il fatto che per te un animale non è nulla, un cane è da trattare così in maniera superficiale, è una bestia, addirittura bestia. Le bestie siete voi, non sono gli animali. Anche noi siamo animali, tra l'altro. Quindi di che cosa parliamo? Cioè non accetto assolutamente da parte di nessuno queste uscite malefiche, queste uscite di una cattiveria unica, perché tu in quel momento non stai empatizzando con il mio dolore. Io posso anche perdere una lumachina. Quando mi è morta la mia lumachina, perché io avevo adottato anche una lumachina, purtroppo mi è morta perché mi è stata uccisa dai gatti, io pianto per la lumachina. Quindi dove è scritto che è giusto o sbagliato piangere o non piangere per una lumachina? Allora io invito a rileggere con attenzione un libro bellissimo, che è Il Piccolo Principe. Nel Piccolo Principe c'è scritto proprio questa cosa, c'è spiegato nel Piccolo Principe che la rosa cui tu tanto hai, che è cresciuto, che diventa la tua rosa.
e che sarà diversa da tutte le altre rose. Quindi non è solo un cane, per me non era solo un cane, per me era un figlio, un fratello, un amico, e tu devi avere rispetto. Quello che manca in questo mondo, in questo momento, manca il rispetto. Manca il rispetto per le religioni, manca il rispetto per le idee altrui, manca il rispetto per l'affetto che tu puoi provare nei confronti di una persona piuttosto che un'altra, e anche nei confronti dei tuoi figli pelosi, figli, amici pelosi. Sono parti di noi che se ne vanno e che non tornano più. Bisogna avere rispetto del dolore altrui e del lutto altrui. Il lutto è stato studiato da una ricercatrice, una psicologa, Elisabeth Kubler-Ross, nel 1969 aveva postulato che nel fronteggiare una perdita bisognasse attraversare 5 fasi, che sono il diniego, quindi il fatto di non rendersi conto che quel fatto sia avvenuto, il secondo è la rabbia, la contrattazione, la depressione e l'accettazione. Di questo ti ho parlato nel famoso video cui ti ho parlato, che ho già fatto nel mio canale di psicologia, quindi ti invito ad andare a guardarlo perché spiego bene tutte queste fasi. Io sono del parere che quando muore un nostro amico peloso, chiamiamolo così, un nostro fratello peloso, anzi il nostro fratello peloso, si fronteggiano lo stesso dolore, emergono delle somiglianze che secondo me non sono somiglianze, proprio è uguale, è un lutto. Quanto dura un lutto? Un lutto dura dai 6 ai 12 mesi, ma può durare anche di più a seconda di determinate situazioni e delle persone. Adesso andiamo a vederlo, molto importante. Se supera chiaramente più lungo può diventare un lutto fisiologico o patologico, però io su questo avrei qualcosa da obiettare, nel senso che ognuno di noi è diverso, ognuno di noi ha una sensibilità diversa, per cui ha il diritto di viversi il dolore con i tempi che lui reputa giusto, quindi non c'è un giusto e uno sbagliato. Uno può uscire da riuscire a superare un lutto in 6 mesi, un altro anche in 3 anni, 2 anni. Non credo che ci sia un giusto e sbagliato, oppure anche per tutta la vita, perché superare il lutto vuol dire non piangere, non vivere quel momento con tutto quel dolore dei primi giorni, però questo non vuol dire che la tua vita non cambi con la mancanza della persona cara o dell'animale caro in questo caso. Oggi ti volevo parlare dei fattori che influenzano il superamento del lutto, e non ne avevo parlato comunque negli altri video dove ho parlato del lutto. Quindi, come stavo dicendo prima, non è possibile stabilire un tempo prestabilito nell'elaborazione del lutto, perché ognuno di noi è diverso, e uno può essere, per una persona può essere più persistente, in quanto esistono appunto moltissimi fattori, parametri che influenzano l'elaborazione di questo processo. Quindi iniziamo con il primo. Il primo è le caratteristiche del proprietario. Da degli studi che sono stati effettuati, le donne rispetto agli uomini, ovviamente parliamo di statistica, hanno maggiori livelli di sofferenza e di richiesta d'aiuto riguardo ad una situazione di perdita dell'animale. Tuttavia può essere dovuto comunque al fatto che la donna chiede più aiuto rispetto all'uomo, perché la donna tende in generale a manifestare le proprie emozioni con più facilità rispetto all'uomo. Questo è un qualcosa che deriva dalla società, da quello che la società ci ha insegnato, quello che noi impariamo dalla società, quindi è strettamente legato al come siamo stati educati, dalla nostra educazione, quindi dipende anche dall'educazione che abbiamo ricevuto. Si è riscontrato che più le donne cercano aiuto, conforto, pianto, per esempio l'aiuto di un'amica, l'aiuto di un parente, gli uomini tendono a tenersi tutto dentro, e il tenersi tutto dentro fa malissimo, perché questa energia che noi abbiamo dentro, derivante dal lutto, quindi da questo dolore grandissimo, non riusciamo a viverla nel modo più giusto, tenendoci tutto dentro. Chi si tiene tutto dentro senza esplicitare il proprio dolore, questo dolore tende a durare di più. Questo potrebbe influire sul fatto che magari tra gli uomini può durare di più il lutto rispetto che nell'ambito delle donne. Un secondo fattore è l'età. Se sei anziano, ovviamente questo può influire tantissimo sulla tua nuova vita, perché l'anzianità ti porta magari a pensare che non vuoi riprenderti un altro animale, perché comunque sei anziano,
anziano, questo animale poi dopo la mia morte a chi andrà, e poi per il fatto che la maggior parte delle persone anziane hanno come principale presenza nella loro vita un animale domestico, quindi magari in quel momento con la morte del proprio amico peloso rimangono da soli. Tra l'altro la presenza nella vita di un anziano, di un amico peloso, può influire veramente tantissimo nella sua vita, influire positivamente. Il vivere con un cane, con un gatto, con un altro tipo di animale ci fa vivere meglio, ci fa dormire meglio, riduce l'ansia, la depressione, gli stati di panico, quindi gli attacchi di panico e comunque gli stati di nervosismi, di patologie varie. Un altro motivo di grande lutto che può influire sulla elaborazione del lutto è che l'animale aveva magari un simbolo, era un simbolo di un legame con un'altra persona. Questo è il mio caso, perché Rudy, nonostante lo avessi portato io a casa, si era molto legato a mio padre, era l'ombra di mio padre, quindi in questo caso posso raccontare la mia di esperienza, ed è stato molto difficile. Per me è stato un lutto molto molto doloroso, perché è come a distanza di un anno, se una parte di mio padre fosse andata via, un'altra parte di mio padre, è come se restando in casa Rudy è come se fosse rimasta ancora una parte di mio padre. Morendo Rudy, un'altra parte di mio padre se n'è andata via, non è più presente in casa, quindi questo può influire sul dolore e sulla elaborazione del lutto. Quindi si possono riscontrare in questi casi maggiori livelli di sofferenza, maggior tempo per elaborare il lutto. L'ultimo è il legame d'attaccamento. Il legame d'attaccamento che noi abbiamo nei confronti di un animale è un legame fortissimo. Ovviamente dipende da persona a persona. Nel mio caso il legame che io, faccio un esempio, anche se è brutto comunque fare questi paragoni, il legame che io ho con il mio gatto, quindi con Ariel, è un legame molto più forte rispetto a quello con Rudy. Perché? Perché Ariel è proprio mio figlio peloso. Rudy era più che altro legato a mio padre. Valgono tutte le cose che ti ho detto prima, cioè la vicinanza incondizionata, il fatto che non ci tradiscono, che ci sono sempre vicini, non ci abbandonano mai. Penso questo, quando guardo Ariel per esempio mi viene da dire questo: finché morte non ci separi. E mi fa ridere perché oggigiorno tu ti sposi in chiesa, in comune, dove vuoi, finché morte non ti separi, sì, arrivederci. Non è così. Oggigiorno abbiamo visto, insomma lo vediamo tutti i giorni che non è così. I matrimoni finiscono, gli amori finiscono, giusto o sbagliato che sia, senza dare nessun tipo di giudizio in questo caso, però dico, il tuo cucciolino peloso ti rimarrà veramente finché morte non ci separi. Per Rudy è stato così, per Lily è stato così, per Bebel è stato così, con tutti gli animali che ho avuto nella mia vita è stato così, con relazioni che io ho avuto con altre persone, per quanto io non mi sia mai sposata, sono finite, o per mia scelta o per scelta dell'altro, però sono finite. Ma quando finisce una storia, anche se decido io di finire la storia, vuol dire che non si andava d'accordo. Tra l'altro con l'animale si riesce veramente a essere se stessi, ma veramente, se tu non hai mai avuto un animale tuo, quindi un gatto, un cane, un uccellino, un pappagallino, qualsiasi tipo di animale, non puoi capire pienamente il legame strettissimo con questo esserino che non ti giudica, che ti dà solo e unicamente amore, gioia, amore, ti fa ridere. Anche sono monellini, per carità, a volte sono monellini e fanno molellate, però ti danno talmente tanto che gliele perdoni tutte. E più questo legame era forte, e più sarà difficile chiaramente staccarsi da questo amore, questo grande amore che ci ha dato. Quindi maggiore sarà il sentimento di frustrazione, di smarrimento nel momento appunto della perdita. Quindi maggiore attaccamento, maggiore sofferenza. Altro, l'eutanasia. Il nostro amico peloso può morire in vari modi. Ci sono dei casi, per esempio il Bebel, la mia gattina di quando ero piccola, quando eravamo piccoli, Bebel è morta in braccio a mia madre, per esempio non è stata praticata l'eutanasia. Lily è stata praticata l'eutanasia, ma io non ero presente perché erano andati i miei genitori a portarla dal veterinario, era molto malata anche lei. Rudy l'ho portato io ed è veramente una scelta molto difficile da fare. Non mi sono pentita ad oggi, perché mi sono leggendo e documentandomi, perché io ovviamente non sono una veterinaria, mi sono resa conto che determinate caratteristiche che io ho visto nel mio cane erano tipiche di un cane che se ne sta andando, che sta morendo. Quindi io gli ho evitato delle sofferenze e quindi io sono contenta di questo.
gli ho evitato di soffrire, perché tanto se ne stava andando. Sarebbe stato qui con me un giorno, 2 giorni, 3 giorni, una settimana, non di più, secondo me 3 giorni, anche molto 3 giorni. Mettiamo una settimana, ma come se sarebbe arrivato? Con grandi sofferenze, veramente indicibili e determinate. E leggendo questo articolo, se vuoi, dimmi se vuoi che faccia un video dove ti parlo di queste cose, anche se non è inerente dal punto di vista né del cucito né della psicologia, però se vuoi te ne parlo. Ci sono degli elementi che ti fanno capire, te ne dico uno giusto perché siamo in tema, che ti fanno capire che il cane se ne sta andando. Io avevo notato una cosa di Rudy, che aveva le orecchie fredde. Siccome qui c'erano 80 gradi all'ombra, chiaramente io abito in Sardegna, abito a Cagliari, c'era veramente un caldo bestiale. Una cosa che io ho notato di Rudy è che lui soffriva il caldo, però aveva le orecchie fredde, aveva le zampette fredde, cioè io toccavo le zampette ed erano fredde, le orecchiette erano fredde, e ho letto, documentandomi, questo è un aspetto che ci fa capire che il cane se ne sta andando, perché non riesce più a autoregolare la temperatura corporea. A volte però l'eutanasia scaturire dei aumentare i sensi di colpa, di rabbia, di ansia anche anticipatoria, senso di incertezza legato alle proprie scelte. E questo era capitato a mio padre quando aveva portato Lilly ad addormentare. Io no, io questo non ce l'ho perché non ho sensi di colpa. Io gli ho dato tutto quello che gli potevo dare, tutto l'amore del mondo. È stato un cane che ha vissuto 17 anni bene, al caldo, super coccolato, come un bambino, amato alla follia, ha vissuto bene, molto meglio di tanti animali, di certo, che purtroppo vengono trattati male, vengono utilizzati purtroppo anche per degli scopi illegali, non vengono curati, non vengono portati dal veterinario, non gli viene dato da mangiare, da bere, ce ne sono stati, o vengono abbandonati. Proprio l'altro giorno ho visto un cane abbandonato sotto il sole in una veranda. Assurdo, veramente leggo delle cose assurde su internet che veramente mi fanno rabbrividire. A me questo non è successo, a mio padre invece era successo, non so perché, si sentiva quasi in colpa, forse perché il cane apparentemente sembrava sano, anche se aveva il cancro in stadio molto avanzato. Io invece no, so con certezza che ho fatto il bene di Rudy, quindi non ho niente sensi di colpa, mi manca e basta, mi mancherà per sempre, lo ricorderò per tutta la mia vita, terrò come oro tutti i video, soprattutto gli ultimi ma anche gli altri quando era piccolino, con tanto affetto, ed è questa la cosa più importante, che dentro di noi ci sia il ricordo dei momenti belli che ci hanno fatto passare insieme. Un altro fattore è il supporto sociale, quello che di cui ti parlavo prima, che per molte persone è difficile trovare, per persone come me, come tanti che hanno subito questo grande dolore, hanno dovuto affrontare questa grande sofferenza, non essere capiti dal punto di vista sociale, perché era solo un cane, era solo un gatto, ma figurati, e vai e ne prendi un altro, lo salvi dalla strada. È stato detto anche a me, anche per Rudy. Quindi a volte siamo soli in questi casi, soli a fronteggiare il lutto, perché nessuno ci capisce, magari i nostri familiari non credono a questo grande amore che abbiamo instaurato, questo grande attaccamento che abbiamo instaurato con il nostro amico peloso, per cui non ci sentiamo capiti, non ci sentiamo accolti, sentiamo inadeguati in questi casi e ci sentiamo anche sgridati a volte per le nostre eccessive reazioni. Esagerata, era solo un cane, ripeto, era solo un gatto, ma ripigliati, riprenditi, dai per favore, con tutti i bambini che muoiono al mondo, ne fai una malattia per un cane o per un gatto. Quindi ci si sente anche soli, quindi possiamo sentirci sminuiti nel nostro dolore, possiamo vedere il nostro dolore sminuito, non capito, anche preso in giro a volte nei casi più gravi. Questo aumenta il senso di isolamento che possiamo avere, tendiamo a isolarci in questi casi, perché con chi ne parliamo? Con persone che non ci capiscono, che banalizzano il nostro dolore, banalizzano il nostro rapporto speciale che abbiamo avuto con il nostro figlio peloso, per cui la tendenza è quella di ritirarci, di stare da soli e viverci da soli. Questo non aiuta questo grande dolore. Un altro fattore può essere la morte dell'animale, che può essere per esempio una morte
improvvisa, per esempio un incidente d'auto, per esempio quando il cane, magari io spero che non ti sia mai capitato, cani investiti, cani avvelenati, sono un trauma tremendo. Secondo me è proprio già il dolore di per sé è tremendo, in più soffrire in questi casi è veramente un dolore atroce, anche perché ci si sente in colpa. In questo caso ci si sente molto in colpa di non avere, per esempio in certi casi, visionato l'animale, controllato l'animale, magari ci si è distratti, può capitare una distrazione, quindi possono aumentare i sensi di colpa, il non superamento del lutto, perché i sensi di colpa chiaramente non aiutano, e in questi casi la rabbia, il senso di colpa possono diventare talmente pervasivi e invalidanti. Questo è il caso molto simile quando il cane viene smarrito o rubato, a volte lo stesso discorso. Anche in questo caso forti sensi di colpa continuano a rimanere in uno stato di incertezza, perché il cane potrebbe tornare da un momento all'altro, quindi si rimane in questa situazione di impasse dove il cane potrebbe o il gatto potrebbe arrivare da un momento all'altro. È successo veramente a tantissime persone che il gatto si fosse allontanato e fosse tornato dopo 10 giorni, per esempio. Per fortuna in questo caso il gatto o il cane non è morto, soprattutto con i gatti succede. Psicologicamente è molto difficile superare questo problema. Oppure in casi climatici estremi, pensiamo agli incendi, alle calamità naturali, quindi dove tanti animali si sono dispersi oppure sono morti sotto le fiamme. C'è un video bellissimo che ho visto sul web che è fantastico, non so se te lo posso mettere, cercherò di mettertelo perché vorrei fartelo vedere, se non riesco a metterlo ti lascio il link, perché è veramente stupendo ed è successo in America durante un incendio. Il proprietario del gatto è disperato, my cat, è rimasto dentro, il mio gatto è rimasto dentro, e sono andati a recuperare il gatto, l'hanno trovato e l'hanno riportato. Ma tu devi vedere questa scena quando gli riportano il gatto, a me vengono i brividi, se lo abbraccia tutto, mi si mette a piangere. Il gatto chiaramente respira male perché c'era stato l'incendio, quindi respira a fatica, ma veramente è commovente, bellissimo video. Spesso mi capitano video del genere e spesso mi capita lo stesso video che è stato ripreso dai cellulari, da altre persone, specialmente quando era avvenuto quel incendio a Los Angeles, non mi ricordo quanti mesi fa. Molti animali purtroppo sono morti a causa appunto di questo incendio ed è veramente stupenda. Spero di potertelo mettere perché è veramente bellissimo. Ma nel caso in cui si è rimasto disperso, tornato a casa, si possono provare dei disagi psicologici molto gravi, come il disturbo da stress post-traumatico. Nel prossimo video, perché sennò questo diventa veramente troppo lungo, ti parlerò di quali possono essere i miei consigli su come fronteggiare il lutto della perdita di un figlio peloso. Chiamiamolo sempre così, un figlio peloso o un amico peloso, il nostro vero amico. Quindi mi raccomando, iscriviti al canale, clicca sulla campanella per rimanere sempre aggiornato su nuovi video che verranno caricati nel canale e clicca su tutte in modo tale che riceverai proprio tutte le notifiche dei nuovi video. Se no non ti arrivano, te ne arrivano una tantum, quindi questo fallo perché è utile. Fammi sapere se sei interessato comunque al video, ti abbraccio forte. Se hai perso un tuo amico peloso di qualsiasi tipo sia, ti sono veramente tanto vicina con il cuore perché lo sto vivendo proprio in questo momento della mia vita. Cerco di farmi forza anche per lui, perché non mi vorrebbe vedere triste, perché mi vorrebbe vedere allegra come lui era allegro. È sempre stato allegro nella vita, sempre amato correre, divertirsi, soprattutto quando era giovane. Quando era vecchierello no, perché aveva purtroppo dei problemi alle ernie, per cui non riusciva più a camminare, camminava malissimo. Io ti abbraccio, grazie di aver visto il video fino adesso e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!